Come saturare per avere un master più wide? Inserisci sul MasterBus un plugin di saturazione mid-side. Crea una banda dagli 800 Hz ai 2500 Hz circa. Satura la parte side fino al massimo e poi torna indietro finché non trovi un punto ideale. Questo intervento donerà al tuo master più immagine stereo.